I nomi, in base alla loro struttura, cioè in base alle parti da cui sono formati, si classificano in primitivi, derivati, alterati, composti. I nomi primitivi non derivano da nessun'altra parola e sono formati da una parte iniziale invariabile, chiamata radice o morfema lessicale, e da una parte finale variabile, chiamata desinenza o morfema grammaticale. La radice è la parte che racchiude il significato di una parola. La desinenza è la parte che ne indica le particolarità grammaticali, precisandone il genere, maschile o femminile, e il numero, singolare o plurale. Facciamo alcuni esempi di nomi primitivi, mettendo in evidenza le due parti da cui sono composti. Il nome albero è composto dalla radice alber e dalla desinenza o, che indica che il nome è maschile singolare. Il nome ballerina è composto dalla radice ballerin e dalla desinenza a, che indica che il nome è femminile singolare. Il nome lupi è composto dalla radice lup e dalla desinenza i, che indica che il nome è maschile plurale. Il nome stelle è composto dalla radice stel e dalla desinenza e, che indica che il nome è femminile singolare. I nomi derivati si formano aggiungendo alla radice dei nomi primitivi prefissi e suffissi, detti morfemi modificanti, che ne cambiano il significato. I prefissi sono particelle che si aggiungono davanti alla radice del nome. I suffissi invece sono particelle che si aggiungono tra la radice e la desinenza del nome. Esempi di nomi derivati. Dal nome primitivo porta derivano i nomi portiere, portinaio, portale, portiera, sportello. La S di quest'ultimo nome è un prefisso, port è la radice, el è un suffisso, o è la desinenza. Dal nome fiore derivano i nomi fioraio, fiorito, fioritura, fioretto, fioriera, infiorescenza. La in di quest'ultimo nome è un prefisso, fior la radice, escens invece un suffisso, a è la desinenza. I nomi alterati aggiungono alla radice dei nomi primitivi dei suffissi che lasciano invariato il loro significato base, conferendogli però sfumature che ne esprimono particolari qualità o quantità. I nomi alterati, a seconda dei suffissi che ne alterano il significato, si distinguono in diminutivi, vezzeggiativi, accrescitivi, peggiorativi o dispregiativi. I diminutivi esprimono piccolezza tramite suffissi come ino, etto, ello, icello, icciolo, icino. Se ad esempio al nome vaso aggiungiamo il suffisso ino, diventa vasino per indicare un piccolo vaso. I vezzeggiativi esprimono una nota di simpatia e di affetto verso qualcosa di piccolo e grazioso tramite suffissi come uccio, etto, otto, acchiotto, olo, olino. Se ad esempio al nome cavallo aggiungiamo il suffisso uccio, diventa cavalluccio per indicare un cavallo piccolo e grazioso.
Gli accrescitivi esprimono grandezza tramite suffissi come one, accione, acchione. Se ad esempio al nome letto aggiungiamo il suffisso one, diventa lettone per indicare un letto molto grande. I peggiorativi o dispregiativi esprimono disprezzo, pochezza, bruttezza, sentimenti negativi tramite suffissi come accio, astro, ucolo, onzolo, uncolo, iciattolo. Se ad esempio al nome ragazzo aggiungiamo il suffisso accio, diventa ragazzaccio per indicare un ragazzo maleducato e cattivo. Alcuni nomi alterati col tempo hanno assunto un proprio significato, totalmente diverso da quello del nome originario. Per questo non sono più considerati nomi alterati, ma primitivi, come ad esempio è successo con i nomi forchetta, cartone, cannone. Vi sono anche svariati nomi detti falsi alterati, perché anche se presentano terminazioni identiche a quelle dei nomi alterati, sono dei nomi primitivi con un proprio significato. Ad esempio, il bottone non è una grande botte, il bottino non è una piccola botte, la focaccia non è una foca cattiva, il mulino non è un piccolo mulo, il tacchino non è un piccolo tacco, il torrone non è una grande torre. I nomi composti sono costituiti dall'unione di due o più parole e assumono un proprio significato indipendente da quello delle parole che li formano. Vediamo quali possono essere le varie combinazioni di parole da cui hanno origine i nomi composti. Nome più nome. Esempi: cassapanca, pesce cane. Nome più aggettivo. Esempi: terracotta, camposanto. Aggettivo più nome. Esempi: mezzogiorno, bassorilievo. Verbo più nome. Esempi: paravento, portafoglio. Preposizione più nome. Esempi: dopo pranzo, oltretomba. Aggettivo più aggettivo. Esempi: sordomuto, grigio verde. Verbo più avverbio. Esempi: posa piano, butta fuori. Verbo più verbo. Esempi: fuggi fuggi, lascia passare. Avverbio più verbo. Esempi: ben pensante, malvivente. Avverbio più aggettivo. Esempi: sempreverde, altoparlante. Nome più preposizione più nome. Esempi: fico d'India, pomodoro.